E' proprio questo che ci fa sperare che andrà a merito, che ogni giorno ci ritrovediamo e che noi nel frattempo dobbiamo fare tutto quello che abbiamo fatto fino ad ora, sorridere, divertirci e vivere. Sai amica nostra, un tempo non pensavamo che ci saremmo allontanati così presto, che la nostra vita e la tua verità viaggiato sono percorsi paralleli. Avremo dato rispondato che saremmo stati insieme per molti anni, purtroppo ci ritroviamo qui a svilerti, a pensarti, a immaginarmi gli angeli di più presto. E' a sperare che i miei posti avrebbero, qui non si sta a scendere. Certo continuiamo a fare tutto ciò che si faccia la vita, ma che manchi? Ci mancano le parole di comporto, la buona musica, il fruttoso fisico, ci manca proprio tutto. E se potessimo rinunciare un giorno, per la nostra vita, per apprezzare anche con un sostanzio, non ci metteremo due volte. Ora che non ci sia più, ti possediamo i nostri cuori, ma non possiamo apprezzare. A stare sempre con tutti, un'amica come te, non si dimentica, ma non ci si ricorda sempre. A far sentire speciali le persone che amano, a dar valore anche alla singola razzata assieme. Un'amica come te, un'amica come te, non ci si ricorda sempre, ci manca un'amica come te, non ci si ricorda sempre. Grazie. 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 Grazie.